dio della guerra! La voglio! Hai iniziato tu! Io la finirò! Capisco come hai fatto a uccidere i miei figli, persino in questa versione minore di te. Ma io non sono come loro. E tuo figlio, il padre di tutti, ha progetti per lui. Eccolo qui. Eccolo il dio della guerra. Hai pagato il tuo debito di sangue. Ci vediamo. Te l'avevo detto che ce la faceva! Kratos! Siamo Sindri e Brock! Che battaglia! Possiamo... A casa, ora! Odino è con Atreus! Oh no! Preparo una via di fuga. Forza! Non ci vorrà molto. Beh, è bello vedere che ti stai facendo nuovi amici. Potente quel Mjolnir, eh? Sai che siamo stati noi a crearlo? Me l'hai già detto, sì. Lo so. Non pensavo stessi ascoltando. Almeno è stato bello vedere che l'ascia gli ha tenuto testa. Lo scopo era quello. Ecco, questo ti porterà a casa. Non ha senso usare il Bifrost per viaggiare. Odino ha bloccato l'accesso ai regni, se non l'avessi notato. Ehi, un'ultima cosa, piccoletto. Se gli Aesir ti sono entrati in casa, deduco che il tuo cerchio sia andato. Dopo aver scacciato Odino, hai un altro posto in cui riposare stanotte? Senza riposo fai la fine di quel testone. Non abbandonerò casa mia. Ah sì? E cosa impedirà all'onnirompicoglioni di spiarti o di ridurti la casa in polvere mentre stai dormendo? Niente! Ecco cosa. Va a prendere il tuo ragazzo e io dirò a un certo tizio di ospitarti a casa sua, se ne avessi bisogno. Fratello! Ti stavo venendo a cercare. Sei ferito. E tu? Che cosa voleva? Mi ha pagato per il tetto e mi ha invitato ad Asgard. Davvero? Non vi sentivo quando stavate fuori. Io gli ho detto di no. Ovviamente. Bene. Perché cercavi Tyr? Se ti avessi detto che lo cercavo, tu me l'avresti proibito. Mi hai nascosto la verità. A me. Io te lo volevo dire. Lo volevo davvero, ma... ora che lo sai, dovresti vedere una cosa. No. Abbi fiducia in me, vedrai... Fiducia! Tu hai tradito la mia. Fa che la riguadagni. Che ti mostri cosa ho scoperto. E poi, non ci siamo liberati di Odino, né di Thor. È chiaro che possono entrare in casa nostra e fare danni ogni volta che vogliono. C'è solo un modo per levarceli dai piedi. E credo di sapere qual è. Signore.
Mostramelo. Prendi la tua roba. Tu sei pronto? Vai. E tieniti il resto, bastardo! Dove andiamo? Al tempio nella foresta selvaggia. Perché? Ti spiegherò quando arriveremo lì. Odino ha detto altro mentre eri fuori. Sì, ha detto che non gli importa più di Jotunheim, che i giganti possono tenersi i loro segreti. Lui ha trovato il modo di scongiurare il Ragnarok. Lo saprà che i giganti sono tutti morti. Mi preoccupa di più che non gli importi più nulla. Che avrà in mente? Che è successo qui? Siamo così vicini a casa. I banditi ora si scannano tra loro. Non sono le loro frecce, c'è qualcos'altro qui. Eccone altri. Sono entrati tutti mentre il cerchio era rotto. Il ponte è vicino. Oh, il ponte è crollato. Dovremmo raggiungere il tempio in un altro modo. Perché sei venuto fin qui da solo, ragazzo? I miei sogni mi hanno attirato qui. Sogni. Wow, quello è ancora vivo. No, guarda meglio. Ehi, potevi avvisare! Immagino sia troppo sperare che un loro nemico sia un nostro amico. Vedi qualcosa laggiù? Aspetta, Porca miseria, cos'è stato? qualcosa di potente e pericoloso. Fa attenzione. Oh sì, faccio sempre attenzione. Qualsiasi cosa sia, è veloce.
Congelato! E adesso? Ecco il tempio. Dobbiamo solo raggiungerlo. Quando è crollato questo ponte? Tempo fa. Non sono stato io. Ricordi quando ho detto che qualcuno può aiutarci ad avere risposte sui giganti e Loki? Parli di Tyr, il dio della guerra di queste terre. Lui è morto. Beh, per essere un morto, Odino ce l'ha messa tutta per non farlo trovare. Sapeva che Tyr poteva unire i regni contro di lui. Inoltre, Tyr era il principale Silenzio. alleato dei... Sento qualcosa. Occhio! Tornano in fretta dal regno dei morti, non trovate? Centro! L'altra volta quel pilastro non c'era. Come dicevo, Tyr era un alleato dei giganti, per cui se lo troviamo starà dalla nostra. E se c'è qualcuno che sa chi dovrei essere, è lui. Se è là fuori, dobbiamo trovarlo. Non possiamo non farlo. Un po' troppi sì, Atreus. Che cosa sai? Lo vedrai. Che ne pensi? Non so cosa abbia trovato Atreus, ma dice che ha delle prove. Siamo venuti fin qui, scopriamolo. Quanti morti? Meglio proseguire. Troppo tardi! Padre, usa le lame! Bruciali! Dietro! Bandito, a sinistra! Dietro di te! Occhio! Bandito, a sinistra! Fuoco alle spalle!
Nista! Adoro come il Fimbulwinter abbia esaurito tutta la magia da noi acquisita. Ma continui a generare nuovi orrori. Che tempismo! È stordito! Prendilo! Che freddo, stai bene? Uccidere uomo inverno. Sì, l'hai capito. Chissà di chi parla. Saliamo. Ci sono. È diventato piuttosto bravo. Un'altra scena macabra. A sinistra! Ho visto un bel po' di massacri, ma questi sono troppi per una sola mattina. Oh no, fratello! Padre! Una guzzina! Attento, fratello! Forse abbiamo trovato la predatrice. Il tuo scudo è andato, continua a muovere i piedi, ok? Le corna brillano! Saranno punti deboli! Nista! Ah, questo è un bel casino! Una guzzina! Attento, fratello! Forse abbiamo trovato la predatrice! Nista! Nista! Le corna brillano! Saranno punti deboli! Il tuo scudo è andato, continua a muovere i piedi, ok? Nista! Beh, ne ho abbastanza. Il Fimbulwinter, Freya, i banditi.
Thor e Odino, e ora le aguzzine che cacciano nelle nostre foreste. Non è più sicuro qui. Padre, lo scudo che ti ha dato la mamma. Thor l'ha rovinato, ma ora, Forse i nani potrebbero darci un'occhiata. forse, dopo. Forza, possiamo entrare da qui. Perché siamo qui, Atreus? Allora, vi ricordate quegli altari che raccontavano le storie dei giganti? Quelli dove a sinistra veniva raffigurata la loro origine, mentre a destra era rappresentato il loro destino? Sì, ne abbiamo trovati molti. Li ho visti. Beh, ce ne sono di più di quanti credessimo. Beh, la colonna è nuova, ma l'altare è dall'altra parte. Dovrebbe aiutare. Ci siamo! Forza! State a vedere. Questa sì che è nuova. Andiamo. Atreus, aspetta! Non sembra ci voglia aspettare. Che cos'è, ragazzo? Dove siamo? Un luogo che solo i giganti dovevano vedere. Quegli altari raccontano le loro storie al mondo, ma in realtà le storie vere, quelle segrete, venivano tenute qui dentro. Ricordi la storia di Skoll e Ati, i giganti lupo? Odino li ha catturati perché crede così di avere più controllo quando inizierà il Ragnarok. Mi ricordo. Ma non è tutta la storia. Vedi, qui i giganti liberano Skoll e Ati. Sono liberi? È il passato o il futuro? Dipende da quando lo guardi. Parli come un gigante. Vedi, i lupi sono salvi da qualche parte a Vanaheim. Non il posto dove Odino li cercherebbe. Eccoli qui, inseguono il sole e la luna. Un classico. Finché la luna viene rubata. Chissà come. Atreus, Vedi, Ati non ha più nulla da inseguire. E poi dicono che i furti di astri non fanno vita. Non so chi sia, ma arriva qualcuno e salva la luna. Poi la luna copre il sole. Un'eclissi totale. Saranno 100 inverni che non ne vedo una. Ma poi inseguono una freccia e tutto torna normale. che cosa ha a che fare questo con... Ci sto arrivando. Ecco, questo è il Ragnarok. Vedi chi sta guidando gli eserciti contro Odino? Tyr, se deve essere vivo per il Ragnarok, significa che è vivo. No? Mimir. È possibile. Odino mi disse di aver ucciso Tyr e all'epoca si fidava di me. O così credevo. E se non l'avesse fatto? Se lo avesse semplicemente rinchiuso da qualche parte? Di nuovo troppi sì. Basta. Ma Torniamo a casa. aspetta, devo farti vedere un'altra cosa.
È qui fuori. Che cos'è questo? È tutto ciò che ho trovato. Beh, quasi tutto. Quella è opera dei giganti. Sei stato di nuovo a Jotunheim. No, l'ho trovato in uno degli altri altari. Altri altari? Quanti ne hai visitati? Io, beh, tutti quanti. Tutti quelli che potevo visitare a Midgard, almeno. Non so che cosa sia. Ma è importante. Come tutto questo. Ero all'interno di un altare e ho visto un'immagine di Tyr imprigionato. Non so dov'era. Ho trovato indizi negli altri altari. Si menzionava il fumo nero e la terra sanguinante. Noi non abbiamo capito esattamente... Noi? Sindri mi ha dato una mano. Senti, l'ho convinto io a farlo. Non è stata una sua idea. Serviva qualcuno per coprirmi le spalle. Fumo nero. Terra sanguinante. Potrebbe essere Muspelheim. Improbabile. Odino non ha mai avuto a che fare con i regni primordiali. La terra sanguinante potrebbe essere una miniera. Il regno dei nani, forse. Svartalfheim, ottima ipotesi. Dalle miniere usciva fumo nero. E Odino tiene in pugno quei nani da moltissimo tempo. È così, allora. Tyr si trova a Svartalfheim dentro una miniera. Allora? Dove andiamo? A casa. Di qua. Ragazzo, anche se volessimo cercare Tyr, come raggiungiamo Svartalfheim? Sai che Odino ha bloccato i viaggi tra i regni, no? Sindri ha detto di avere qualche idea. Sindri è pieno di idee. Cosa ci sarà? Ah, si torna a rompere cose per divertimento e profitto. Bello! Mimir, cosa hai sentito dell'offerta di Odino? Al ragazzo? Non molto. Sono usciti. Ma lui ce l'ha raccontato. Non mi preoccuperei. Nemmeno delle cose che non ci ha detto. Ricordi, qui affrontammo il nostro primo troll. Mi ricordo che tu avevi perso il controllo. Facciamo attenzione, fratello. Il pericolo è vicino. Ti va bene combattere senza scudo? Non sarebbe la prima volta. Fratello, non puoi parare senza scudo. Bandito! A sinistra!
Nista! Dietro di te! Occhio! Ci siamo quasi. Fratello, posso parlarti? Non rinfacciare al ragazzo la sua curiosità. È normale, è giovane. Ai miei tempi sapevamo obbedire. Ed è questo che speri per lui? Fratello, il ragazzo seguirà la sua strada, che ti piaccia o meno. Se non vuoi che si allontani da te, fatti furbo e cammina insieme a lui. Se trovassimo un modo per viaggiare tra i regni e arrivare a Svartalfheim, faremmo un sacco di cose per... Basta. Ci andremo. Davvero? Ma se non troviamo Tyr, lascerai perdere per sempre. Va bene. Non te ne pentirai. Di qua! Sindri! Ma quello è Atreus! È passato così tanto tempo! Come sei cresciuto? Oh, sì. Beh, se volete seguirmi, Brock ha detto che vi serve un posto sicuro in cui passare la notte e penso proprio che i vostri nani preferiti possano aiutarvi. Siamo ancora i vostri nani preferiti, vero? Siete gli unici nani che conosciamo. Capisco. Dopo di voi, amici miei. Dove andiamo? Nella casa più pulita dei 9 regni. E vorrei che rimanesse tale. Non mi ricordo. A nessuno in particolare. Kratos. Dopo quell'incidente con Thor, abbiamo pensato di farvi un po' di spazio finché non deciderete cosa fare. Ci siamo quasi. Come potete vedere, ci siamo stabiliti nel regno tra i regni. Non è un granché, ma è al riparo dal Fimbulwinter, dagli occhi di Odino, e la vista è impareggiabile se vi piace il vuoto grigio e scintillante. È bellissimo, sì. In realtà vorremmo parlarti di un piano. Ti ascolto. Prego, entrate. Ora, se voleste pulirvi i piedi con molta cura, io vi aspetto. Non vuoi pulirti i piedi, vero? D'accordo, le camere sono là, la cucina invece è laggiù. Vi va uno spuntino? Kratos? Uno spuntino? No, niente spuntino. Noi abbiamo bisogno del tuo aiuto per raggiungere Svartalfheim e salvare Tyr. Tyr? Che... vivo? Ma dico cosa... Che cosa? È tutto a posto. Gli ho detto tutto. Tutto quanto? Hai aiutato mio figlio a disobbedirmi. No, io ho vegliato su di lui. Ho fatto le tue veci. Nessun rischio, eravamo davvero al sicuro. Forza, di qualcosa. Quello che è importante ora è cercare di ripristinare i viaggi tra i regni. Tu sai come fare? Sì, lo so. È che c'è... È solo che c'è... Qui c'è tanto fango. Allora perché non hai già aperto una strada? A essere sincero, per questo avevamo bisogno del tuo aiuto. Oh! I fratelli Uldra hanno finalmente bisogno dell'uomo più sapiente del mondo. Esatto, è proprio così. Ehi! Andateci piano. Quello come è entrato qui. E chi diamine è Eren? Quello è mio figlio. Beh, per tutta Yarsmida, che cosa gli è successo? È maledettamente alto ora. Ed è proprio... così. È tutta colpa tua.
Venite con me, almeno troviamogli qualcosa che gli vada bene. Sta diventando grande, stupido nano. Non ti sei mai sentito impacciato in gioventù? Ehi! Ormai quello che è fatto. Ma tu dovrai farti rispettare d'ora in poi e fare la cosa giusta. No, ci sta provando, credimi. D'accordo, sistemiamo la vostra roba prima che andiate in giro a bighellonare. Inizia da questo. È messo molto male. Non vuoi che te ne costruisca uno nuovo? È molto importante per me. Beh, vedrò cosa posso fare. Nel frattempo, che ne pensi se te ne do uno come rimpiazzo? Al momento ho abbastanza risorse per crearne solo uno. Ma se me ne porti altre, vedrò che cosa posso fare. Se il ragazzo continuerà a crescere, sarà meglio che ti abitui a comprargli nuovi vestiti. Ti eri perso della roba, l'ho messa nel forziere. Che faresti senza di me? Darò un'occhiata in giro, alla mia stanza. Dì a Sindri quando sei pronto. È bellissimo qui, Sindri. L'hai costruito da solo. Certo. Serve qualcosa di speciale? Niente rimborsi. Ecco cosa avevamo dimenticato. Visto? Sapevo che volevi uno spuntino. Ehi, guarda. Immagino sia qui che tengono il cibo. È bello sapere che non moriremo di fame. Il posto è di tuo gradimento, spero? Come sblocchiamo i regni? Ci serve una cosa da laboratorio. Seguimi e porta con te la testa. Quindi, dov'è tenuto esattamente Tyr? È imprigionato in una miniera chissà dove. Non sappiamo altro. Il regno è pieno di miniere, lo sai. Vi servirà aiuto per trovarla. Oh, dovreste parlare con Durlin. Chi è Durlin? È un nostro cugino, più o meno. Lavora per la città, si occupa di sicurezza, ha accesso a qualsiasi tipo di informazione sulle miniere. E so che non è amico di Odino. Per questo tua madre chiese il suo aiuto per organizzare una ribellione. Pronti? Una ribellione. Tu ne sapevi niente. No. Un capo ribelle Ta-da! che conosceva la mamma. È proprio ciò che ci serve. Penso che vi siete persi il ta-da!
Beh, non importa. Lo olierò in un attimo. Ci vediamo fuori, al passaggio. Capo ribelle, Durlin? Ah, se non è Atreus. un buon Bene, ci vediamo là fuori, Sindri. Sentito? Ci servono solo il Bifrost e la testa. Croc, tocca a te. Questa sarebbe la parte in cui c'è bisogno di me? Esatto. Questo dispositivo è stato creato su misura per te. Ti aiuterà a vedere meglio il problema con i tuoi occhi da Bifrost. Va bene. Posso anche controllarlo? Oh no! No, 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 no. Questo serve a farti stare fermo mentre ti puntiamo la luce negli occhi. Ah, Sindri, schifoso bastardo! Aprili, aprili, dai! Ah, speravo davvero di non dover usare le pinze. fallo! Fatto, fatto. Bene, ora rilascia! Non è piacevole! Il segnale, presto, sbrigati! Arrivo! Per le uova di Rasvelger, a che serviva tutto questo? Lo vedrai presto. Devo solo regolare... Ecco, dovrebbe andare. Visto? Nessun danno permanente. Te li do io i danni permanenti, coglione! Kratos, lanciami, voglio infilzarlo! Non sai stare al gioco, vecchio caprone? Il Bifrost è rotto. Ora potrete usare i semi di Yggdrasil per questi passaggi. Non vi servirà più alcun tavolo o lampada Bifrost. Mi serviva per la luce. Ok, giusto? Mi inventerò qualcosa. Ma prima, vieni. Lascia che ti mostri come funziona. Ok. Punta la tua chiave verso la runa di Svartalfheim, a destra, e concentrati. Così arriverete alle terre umide, fuori Nidavellir. Raggiungete la piazza della città e chiedete di Durlin alla taverna. Sei sicuro che lo conoscano lì? Durlin è sempre stato un ubriacone impenitente. Magari è cambiato del tutto, ma secondo la mia esperienza... Vuoi venire con noi? Oh, verrei, ma le terre umide sono... umide. E ci sono Grimm dappertutto. Creature ostili, viscide e puzzone. Buona fortuna! Grazie. Aspetta, che? Buona fortuna! Wow, lo sentite? Che cosa? Qualsiasi cosa, tutto. È caldo. Possiamo usare questa barca, se riesco a liberarla. Attento! Ah! Perché sono così veloci? Degli abietti, a sinistra! Sinistra! Vedo che partiamo con il piede giusto. Atreus, hai abbassato la guardia. Ma ho liberato la barca. Non riesco a credere che la mamma abbia guidato una rivolta contro Odino e non me l'abbia detto. Il fatto che non sia andata troppo bene potrebbe aver influito. Ciò che ha fatto prima che la incontrassi era affar suo. Gliel'hai mai chiesto? Occhi sull'acqua. Ci sono risorse.
Se non le hai mai chiesto cosa avesse fatto, di cosa parlavate quando vi siete conosciuti? Ti limitavi a dirle: donna, occupati della casa, io vado a pescare al fiume. E poi sparivi per 5 giorni? No. Tua madre pescava molto meglio di me. Quella ruota blocca il canale. Immagino che se riuscirai a girarla potremo passare. Così queste sono le terre umide. Nome calzante. È una palude. Questo odore mi fa bruciare gli occhi. In effetti è un po' più forte dell'ultima volta che sono stato qui. Sembra che dobbiamo passare oltre quel geyser. Se solo fossimo a Midgard, l'acqua si sarebbe congelata subito. Tyr era un amico dei giganti. Chissà se la mamma lo ha mai conosciuto. Ha partecipato alla rivolta qui. È possibile, il dio della guerra spesso ha sostenuto i giganti, anche se non ricordo abbia mai dichiarato ufficialmente la sua fedeltà. Dietro di te! Dietro di te! È stordito! Prendilo! Ok, deve esserci un modo per girare la ruota quassù. Wow! Qualcuno poteva avvisarmi che stavo per finire con il muso contro un paio di chiappe. Il terreno. È stato un terremoto. Un avvenimento occasionale ma non raro a Svartalfheim. Con tutte queste miniere il terreno non può che essere un po' instabile. Oh, wow! L'hai abbassata esattamente fin dove ci serviva. Pensavo, forse il motivo per cui è così caldo non è che il freddo non ha ancora raggiunto questo posto. Forse a Svartalfheim è solo diverso. È così. Il Fimbulwinter non colpisce tutti i regni allo stesso modo. È strano che il grande inverno non porti ovunque l'inverno. A Midgard è così, ma come vedi gli effetti qui sono più gassosi. Osserva i geyser, senti l'odore di cui parlavamo prima. Questi effetti erano già presenti in qualche misura, ma ora hanno raggiunto nuovi picchi estremi. Vista! Dietro, occhio!
Nista! Quei cosi hanno coperto quei geyser. Penso che dovremmo far muovere quella ruota, ma non arriva. Ok, abbiamo congelato un geyser. Ce n'è un altro qui intorno? Ehi, quel geyser è diventato più forte. Congelando il geyser, la pressione di quelli vicini deve essere cambiata. Da un punto più alto potremmo avere una visuale migliore. Il cancello sta scendendo. Sei ingegnoso come i nani. Alla barca. Se i nani di questo regno sono come Brock e Sindri, è difficile credere che si siano schierati con Odino. Beh, non è raro che la gente venga accecata dai propri interessi più immediati. Odino ha offerto loro sicurezza e contrariarlo può essere pericoloso. Forse hanno solo bisogno che un paio di dei arrivino e lo sfidino. Atreus, non siamo qui per questo. Stavo scherzando. La guerra non è uno scherzo, soprattutto quella tra dei. E quindi, Atreus, vuoi che Tyr diventi nostro alleato per la guerra? Io cerco di considerare tutte le opzioni. Proseguiamo. Sono felice che siamo qui a esplorare un nuovo regno. Forse potremmo semplicemente goderci il caldo. Sembra che per arrivare a Nidavellir dovremmo aprire quel cancello. Ben fatto. Vediamo cosa ha lasciato.
lassù. Ci siamo quasi. Ci sarà un'altra catena per abbassare il resto del cancello. Guardate, lassù c'è una catena da tirare. È aggrappata al muro! Dobbiamo abbatterlo! Veleno alle tue spalle! Vista! Tirati su, fratello! Ci siamo quasi. Ci sarà un'altra catena per abbassare il resto del cancello. È aggrappata al muro! Dobbiamo abbatterlo! Vista! Pensi di poter scoprire il geyser da qui? Oh, penso di aver capito. Se congeli il geyser, la pressione farà muovere la ruota. Il blocco sta scendendo. Ottimo. Che altro che possiamo colpire? Riesci a vedere qualcosa da lì? Un poema di Kvasir, molto intellettuale. Se ne trovi altri, dovresti raccoglierli. Ragazzo, se posso chiedere, cosa speri di scoprire da Tyr esattamente? Beh, come ho detto, speravo potesse dirmi qualcosa su Loki. Vorrei anche ascoltare le sue storie, i viaggi verso altri mondi, tutte quelle cose sui giganti e magari anche com'era combattere a quei tempi.